Non dovevi. Non dovevi. Sei andata via così. Dovevo andare via io. Perché lo hai fatto? Non dovevi. Sono solo in una grande casa. Tutto parla di te. Giro e rigiro. Ti cerco e non ci sei. La tua voce in cucina. Il tuo borbottare è un rimprovero. Non ci sei più. Sei andata via. Mi hai lasciato solo. Dovevo andarmene io. Ricordi il patto? Io sono più vecchio. Perché tu? E adesso? Smettila. Non fumare. Puoi farcela. Non mi dirai più niente. Non sentirò più la tua voce. Non dovevi. Non dovevi lasciarmi. Come faccio adesso? Non dovevi. Sei andata via. Non ho potuto stringerti la mano. Sei andata via. Non ci sei. Mi manchi. Mi manchi. Mi manchi. Non dice 5.